Fantastico. Ma si vede che il Friuli è stato per secoli un Stato indipendente con uno dei primi parlamenti in tal mondo? E saresti fatto per megalomane o in mo peso per stupido. Allora coventa un piccolo ripasso di storia. Perché che fra qualche dì, il 3 di aprile, si celebra la Fiesta del Friuli, che riguarda l'anniversario della Costituzione dal 1077 dal Stato Patriarcale Furlan, che ha governato la patria del Friuli fino al 1420. Ma gin un po' pinsot adesso con questa storia. Il vescovo di Aquileia, una delle diocesi più grandi e importanti dell'antichità, ha attaccato ad operare il titolo di patriarca alla fine del VI secolo, con lo scisma dei 3 capitoli. Signor miei, la Chiesa furlana è stata per più di un secolo scismatica rispetto al Papa di Roma. Il patriarcato di Aquileia non chiappava dentro il nord-est Italia e il Friuli, ma anche che i territori che reclamano Austria, Baviera, Ungheria, Croazia, Slovenia. Un impero! Su tutti questi territori il patriarca esercitava il potere spirituale. Ma dal 1077 è stato proclamato titolare dal potere temporale, cioè dal governo politico su tutto il ducato del Friuli e anche sull'Istria. E questo anche per l'abilità e la fortuna dal patriarca Sigeardo. Ma fermo un secondo, ma c'è montesi succeduto sto robon? L'imperatore Enrico IV, che è di Canossa, era stato scomunicato da Papa Gregorio VII dopo una dura lotta per l'investituris e chi sta scomunica aveva rovinato i rapporti con i principi tedeschi e adesso gli bloccava in la strada per tornare su in Germania. E in questa occasione, doma il patriarca Sigeardo è stato alla sua banda. Per Henry, era stato fondamentale l'aiuto al patriarca per tornare in Germania, mettere in squadra i nobili e tornare a fermare il suo potere. E così, al 3 di aprile del 1077, a Pavia, l'imperatore sanciva la nascita del Stato Patriarcale Furlan come premio per la lealtà del patriarca Sigeardo. L'atto di costituzione del Stato Patriarcale Furlan al fissato dalla bolla imperiale dal re di Germania Indri IV. I vi lei giusto un tocut. In tal nome Trinità Santa Indivisibile, no Indri, re col favor paziente di Dio, per servizi fedeli dal patriarca Sigeardo, o proferini o trasferini a lui, ai suoi successori e ai Ecclesi di Aquileia, la contea del Friuli e la ville clamate Lucinins, con tutti i diritti e i benefici che aveva il conte Luduì in te stesse contee e con tutti che apparteneva al ream e al ducato. Il patriarca allora si è aiutato a approvare le leggi, a battere moneta, a chiappare sulle tasse, a amministrare la giustizia e a deliberare in questioni di politica. Presto, attorno alla metà del XII secolo, il patriarca è stato affiancato dal Parlamento della patria del Friuli. Organo consultivo, legislativo, giudiziario e di governo. Pensate, è stato uno dei primi parlamenti in tal mondo e sicuramente il primo a avere tutti questi poteri. La prima riunione che vi in testimonianza di questo parlamento è stata dal 1228. Il Parlamento si chiamava Tolpa al Friuli, ma quando Udin è venuto da capitale, ha attaccato a chiatarsi al castello di Udin. Dove che mo al DDV i potinviodi il Salon del Parlamento. E proprio grazie al Parlamento furlan si vuoi savin ius antics, i costumi, le abitudini e le leggi dal Stato patriarcale. Tutte queste informazioni sono in tali costituzioni dalla patria del Friuli dal 1366. Quando Venezia ha conquistato il Friuli dal 1420, il Parlamento ha perduto il suo potere, ma ha continuato a gintenare fino al 1805, quando il grande Napoleone lo ha llevato definitivamente dagli spesi. Tutta questa storia si fa capire perché in mo al DDW i parlano di patrie dal Friuli, un nome che ha più di 1000 anni, che definiva il territorio e il popolo del Stato Patriarcale Furlan. Insomma, una chiera e un popolo chissà si chiatavano in un'unica identità culturale e di governo. Un tra i simboli più inconfondibili della nostra chiera è la bandiera del Friuli, che è, pensate, la settima più vecchia in Europa. Sì, a che spunta si sta poco
è rientrata al podio mondiale. Il medagliere! L'Aquila, come simbolo della patria del Friuli, era adoperata già dall'anno 1200. Il più antico esemplare della nostra bandiera, dal 1350, faceva parte del fornimento funerario del patriarca Beltrán di San Genies. Si può ammirarlo in chiamata al DDV al Museo del Domo di Udine. In DDV la bandiera furlana è stata definita e riconosciuta in maniera ufficiale dalla regione Friuli Venezia Giulia. In pratica si tratta di una versione moderna dell'antica bandiera furlana, che sicuramente avrete udito tante di che volte sator per i palazzi sulle chiasis dal Friuli e dai furlan sator pal mondo. Allora il 3 di aprile rappresenta un momento unico per valorizzare le origini, la cultura e la storia di autonomia del popolo furlan. E adesso che sapete tutto, o quasi, chiappate su che bandiera e getta picchiala fuori dalla finestra per il 3 di aprile, fiesta de patrie del Friuli. C'è crodi tu? Di stiampare Super Furlan? Allora di metti subito like ed iscriviti al canale, dai che siamo in clima di fiesta, dai mo, mandi, forza Friuli!